Sembra così distante l'ombra, ma non è questa che mi segue. Semmai ricordi dell'intemperanza, di quelle estati sull'acqua del mio Adriatico verde, che non è speranza, ma certezza di vento, di aliti, di spiriti benigni, che qui sulle pagine si affollano, con le voci e le grida di tanti amici persi, dispersi per la strada. Tu dicevi sono scorciatoie, viottoli, piccoli tratturi che il cielo o l'aria con affanno additano anche per te. E lo dicevi sempre, quasi volessi consolarmi o indicare un tragitto. Si alza una voce accanto, laterale, giunta non so da dove, forse dal basso, perché sembra roca oppure soffocata, ma sento l'urgenza del suo dire, ne sento l'infanzia nascosta, perché di questo avverto una sua lingua bambina, balbuziente per timidezza o per paura. E solo ora si leva qualcosa di brillante che non è luce e non è neppure alta, quell'altezza è quasi accanto. È il vento, è l'anno che passa, sembra, ma è una rosa, quella che piacque a Platone e ai mistici che non le diedero alcun nome, rosa potente nel suo silenzio, come la poesia che dice qualcosa che non si afferra, tra inno e canto, come un fantasma, uno spettro di luce, tra afasia e grande abbraccio.